Di Antonio Tammaro, addendo al rumore, addendo al rumore, minuendo al silenzio, che farcene della fragilità, tiene le arterie dischiuse, aggrappate al peso delle braccia, dovremmo dell'antro toccare il fondo, su questa sterrata sbatterci contro, scuoterne il senso, strizzarne la goccia, almeno che scenda nel ventre, collosa, di cuore così, intrisa, annaspa l'amaro in gola, è cruda colatura d'argilla, muta di segno come a novembre, l'ora va breve, discrasia nodosa, quale laceramento la ricerca, aporia interrotta dal respiro, è logora questa latenza, servirebbe una visione, un paesaggio inatteso, che lasci alle cose frante la cura, una rosa.